Guarda, ci proviamo. Grazie. Allora. Vabbè, così è. Dai. Sai che è qui? Mettiamo via l'uomo. Che sono tutti quanti. Bene, se vi accomodate per favore, così stiamo tutti più comodi, iniziamo questo incontro. Ringrazio naturalmente tutti gli amici, i compagni che sono presenti a questa nostra iniziativa, che reputo estremamente importante. Un ringraziamento in primis va fatto a Piero Fassino, che in questo momento sta girando tutta l'Italia e ha voluto essere presente qui con noi stasera, con la sua passione, con il suo impegno sicuramente molto forte per sostenere il Partito Democratico e i candidati che abbiamo sul territorio. Siamo in una fase sicuramente cruciale di questa campagna elettorale, mancano sostanzialmente 15 giorni alla chiusura e quindi è in questa fase in cui si apre il confronto in maniera molto più robusta, molto più forte con i nostri elettori, con i nostri cittadini. Tra l'altro voglio giustificare la momentanea assenza di Orsoni, perché è impegnato in questo momento con l'iniziativa con la UIL, un'organizzazione importante sul nostro territorio. Farà il possibile per venirci a salutare. Voi sapete che sono momenti molto concitati, molto complicati anche per chi deve muoversi in un territorio come quello di Venezia, e quindi lo aspettiamo anche lui. Abbiamo voluto organizzare questo incontro perché riteniamo che la sfida che stiamo giocando sui comuni di Venezia e la regione siano sicuramente due sfide molto importanti, non solo per gli effetti che possono produrre a livello locale, ma direi ancora di più la vicenda. Le elezioni a Venezia hanno sicuramente un contorno direi regionale e nazionale. La riconferma del centro-sinistra a Venezia, la conferma di un percorso che ha visto anche costruire in questo territorio un'alleanza nuova, e quindi Venezia come nuovo laboratorio della politica a livello nazionale, credo sia l'elemento caratterizzante lo sforzo che stiamo mettendo in campo in questa fase. Centro-sinistra quindi che ha la capacità di rinnovarsi, di presentare un progetto innovativo e sulle alleanze, e ancora di più, lo diceva prima bene Piero Fassino anche nelle interviste concesse alla stampa presente, che ringrazio. Abbiamo messo due figure a correre per la carica di sindaco e di sindaco di Venezia e presidente della regione, due figure sicuramente che rappresentano elementi di novità, di discontinuità rispetto a una politica tradizionale. Sapete bene quali sono le altre candidature che stanno dall'altra parte, e quindi il coraggio del centro-sinistra, del Partito Democratico, di guardare oltre a quelli che sono gli steccati, le realtà tradizionali delle nostre forze politiche. Due figure che rappresentano elementi di novità per il ruolo che hanno svolto e che svolgono nella società veneziana e veneta, e per questo riteniamo che a partire da queste elezioni si apra sicuramente una fase estremamente importante di cambiamento, direi di rottura anche rispetto alle modalità di governo registrate in questi anni nella nostra regione. La faccio corta perché loro sono sicuramente più bravi di me a dire le cose. Situazione economica della nostra regione difficile, stiamo perdendo in termini di competitività, la crisi delle aziende, siamo su Porto Marghera, sapete benissimo quanti posti di lavoro sono messi in discussione in questo momento in questa realtà territoriale, l'aumento della disoccupazione, gli elementi di precarietà che sono sempre più forti
anche sul nostro territorio. È di questi giorni un dato, lo segnalo: nella provincia di Venezia abbiamo 60.000 famiglie il cui reddito è di sotto, pensionati al di sotto degli 800 euro mensili, per capire le difficoltà che ci sono in tanti nuclei familiari della nostra regione, gli elementi di trasformazione che abbiamo registrato anche sul nostro territorio, in particolar modo sui temi della sanità e del sociale, i temi ambientali, tema del nucleare. A Roma si dice una cosa, si viene nel Veneto, se ne fa un'altra, si propongono interventi in questo ambito territoriale che ha già dato dal punto di vista ambientale, ha già pagato un prezzo altissimo al suo ambiente e alle popolazioni che risiedono in questo ambito territoriale. Siamo sostanzialmente in assenza di una programmazione importante per la nostra regione. Ve l'elenco le incompiute di questi anni, perché spesso facciamo fatica a spiegare alla gente che il centrodestra sta governando da 15 anni, la Lega sta governando da 10 anni questa regione, quindi gli elementi di novità, di nuovismo, di rottura che spesso tenta di presentare poco hanno a che fare con i risultati e l'impegno che hanno messo in campo in questi anni. Siamo l'unica regione d'Italia che non ha uno statuto, come che in Italia non ci fosse una Costituzione che la governa, non c'è un piano sociosanitario, non c'è un piano energetico, vogliono portarci le centrali nucleari ma non c'è un piano energetico. Siamo una delle 3 regioni d'Italia che non ha fatto ricorso alla Corte Costituzionale, visto che Zaia è federalista, non ha fatto ricorso per bloccare il decreto che impone sostanzialmente ai territori la scelta nucleare. Non abbiamo un piano della mobilità, non c'è un piano, una nuova legge per il turismo. Ho visto anche stamattina una tua intervista, un tuo intervento sui temi. Siamo la prima regione d'Italia in termini turistici, ma non abbiamo una nuova legge che sappia interpretare i nuovi bisogni, i cambiamenti, i mutamenti che ci sono in questo importante comparto, così come abbiamo registrato in questi anni i tagli soprattutto al sociale. E ieri con Tiziana abbiamo fatto anche un'importante iniziativa sul tema della scuola. Ieri abbiamo definiti ladri di futuro. Quello che sta avvenendo sulla scuola indebolisce il quadro formativo dei nostri ragazzi, non ci attrezza ad affrontare le grandi sfide che abbiamo di fronte in termini di innovazione, in termini di formazione, in termini di capacità anche di trasformazione di questa nostra realtà. Serve quindi una maggioranza coesa che abbia un progetto, che abbia dei leader, e credo che Bortolussi e Ossoni siano in grado oggi di rappresentare questo elemento di novità. Guardate che tutte queste cose che ho elencato rapidamente non sono state fatte perché in questi 5 anni abbiamo assistito a livello regionale a uno scontro, un'alleanza competizione tra Lega e PDL che sostanzialmente ha paralizzato l'azione di governo regionale. Tantissimi progetti che potevano essere realizzati e portati in porto non hanno avuto quelle risposte necessarie, perché lo scontro in atto, la sfida che è in atto anche in questo momento, basta osservare cosa sta succedendo nella nostra regione. Quindi credo che il Veneto, che è sicuramente una realtà crocevia di grandi trasformazioni, il futuro vedrà questa regione importante dal punto di vista delle trasformazioni sulla mobilità in modo particolare. Grande tema che abbiamo lanciato delle Olimpiadi del 2020, un modello sicuramente nuovo e rivisto di piccola e media impresa che deve restare comunque reticolo fondante del sistema economico del nostro territorio, e soprattutto le grandi risposte che dobbiamo dare dal punto di vista sociale, ambientale di questa realtà. Queste sono le sfide. Abbiamo bisogno di un Partito Democratico forte, abbiamo bisogno di un gruppo di consiglieri in grado di svolgere bene a fianco di Giuseppe Bortolussi il ruolo di pungolo, di azione, di impegno rispetto ai grandi progetti che ci sono in campo in questo momento.